Le previsioni meteo in Sicilia per sabato 19 ottobre di Globus Television. Sabato, una forte perturbazione colpisce la regione, giornata con generali condizioni di maltempo. Precipitazioni diffuse sul territorio anche abbondanti. Temperature massime fino a 23 gradi, minime stazionarie. Venti di Scirocco. Mari. Mar Tirreno da poco mosso a mosso. Mar Ionio da molto mosso ad agitato. Stretto di Sicilia molto mosso. Grazie.